Musica Guarda il cross, c'era l'uscita, Mirante poi la rete, Perisic, dopo la sponda Ivan Perisic, porta avanti l'interno Ancora un cross, non esce Mirante, sponda di nuovo, D'Aimbrosio, 2 a 0, ne approfitta Rizzo, attenzione, possibilità per Rizzo, lì vicino, il tocco dentro, pallone agganciato, Brienza, Franco Brienza, rimette partita il Bologna Musica Revivo questo pallone, Banega, lo gioca benissimo, su D'Aimbrosio, sottoporta, Gabriel Barbosa, Gabigol per la prima volta in Italia, si toglie la maglia Musica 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 Politano, palla in e mezzo, Niccolan, Rete, che per il vantaggio, Niccolan, 1 a 0 Musica Che tocca bene per Perisic, dentro il pallone per Kandreva, ha raddoppiato l'Inter, Kandreva, appena entrato, 2 a 0 Musica Musica Regge bene l'urto, Lazaro, si torna fuori da Soriano, Andanovic tocca male, la palla finisce in porter Parker, l'arpiona, lascia lì e calcia, straordinario Skorupski, e la metta in porta, Romelu Lukaku Il gol è buono, è 1 a 1, sinistro, spiazzato Skorupski Musica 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 Cercare Big Romme che rimane impallato fa il tiro! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! Il movimento di Hakimi, eccolo che sbuca, è solo Ashraf il tiro! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! Il gol di Hakimi! Palla dentro, attenzione, porta vuota Vignaco e apre il match in Bologna. Lo salta, viene per linea interna, attenzione, arriva al limite, il suo tiro! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! Ashraf!